Ave Maria, piena di grazia il Signore con te, tu sei la pariretta per le donne, che è lento e il frutto del potere di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso si annora nella nostra morte, amore. Un saluto a Maria, viva Maria! Viva Maria, Viva Maria, Viva Maria, Viva Maria,